La mia posizione, Gere! E' il nostro momento. Ci faranno un monumento e il nostro nome risuonerà nei templi dopo oggi. Saremo venerati, ricchi e vincenti! Ecco qui gli sfidati per la corona! I guardiani di Siwa! Indoviti! Invincibili! Loro sono i fratelli gallici! La mia posizione, Gere! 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 La mia posizione, Gere! La mia posizione, Gere! La mia posizione, Gere!